Sì, vai vai, ho visto, ho visto, vai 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 zio! Vai vai! Vai vai! Ahahahah! sono arrivato trappo in palla non riesco a sapere stavo sparando giù è partito vai ho gli occhiali a panna ecco la ripida faccia fuori quella è la ripida questa è la ripida è troppo ghiacciata pausa pausa la ripida la ripida